Mascia e orso, evviva le stagioni! Sono quattro le stagioni e ciascuno porta i suoi doni, primavera, estate, autunno e inverno. La primavera porta il tepore che scioglie la neve e il malumore, fa ginnastica orso in giardino, in cerca di farfalle va Mascia col retino. Coi primi raggi di sole sbocciano i fiori e sboccia l'amore e orso una rosa profumata coglie in giardino per la fidanzata. Benvenuta calda estate, porti le vacanze sospirate, Mascia prepara le valigie, addio giornate grigie. C'è la frutta, che bontà, già matura in quantità. Orso prepara la marmellata, Mascia ne fa una scorpacciata. Giunge l'autunno e cadono le foglie, il vento soffia e le raccoglie. Orso passeggia allegro nel bosco, è con fungo, lo riconosco. Mascia è pronta a tornare a scuola, insieme agli amici il tempo vola, poi di Halloween arriva la festa e di dolcetti si riempie una cesta. È inverno, viene la neve, scende a fiocchi lieve lieve. Mascia subito ne approfitta per fare un giro sulla slitta. Mascia non sta più nella pelle, Natale è una festa tra le più belle, porta gioia e tanto amore e speranza in ogni cuore. Ogni stagione ha i suoi colori, la primavera è ricca di fiori, l'estate regala i frutti più belli, in autunno e in inverno prepara gli ombrelli. Un anno è finito, un altro è alle porte, tu sei cresciuto e sei più forte, il nuovo anno più bello sarà per chi lo vive con grande bontà. Fine